Andiamo, forza! Andiamo, forza! Andiamo! Andiamo, forza! Andiamo! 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 Vai, vai! Vai, Dramma! Appa! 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 Appa, Appa, Dramma! Appa, Dramma! Takar! Urgh! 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 Ma è sanchita attacca O moro svaita, o mas appescan di vinza, prashta, veda, o slaudra guas. O moro svaita, a tigrii svaita, dači sadausam, guiša dausam. O moro svaita, a tigrii svaita. Sì, non è vero. Valtigli ha tra d'ausa. Mi vantar faqui ha, salcamalgam. Valtigli ha. Valtigli ha. Valtigli ha. Valtigli ha. Valtigli ha. Valtigli li ha un binald. Buon appetito! Grazie a tutti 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 Guam Grazie a tutti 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 Grazie a tutti